Una salita rapidissima Spero che sia la salpina Spero che sia la salita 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 guardate che abiti fantastico wow che vista ragazzi se c'era ancora arriviamo in cima alla torna la mia ha portato i perlini anche se la forza entra a sopra spero che questa scala regga ma che insomma mamma come sono stretti eccoci in alto la torre non eccoci in alto Spero che non trovo il mio formulario sopra. Guardate quanto verde. Ecco, io starei sempre là in mezzo, in quel bosco. E' tutto bello, veramente, anche il pavimento, guardate che è stato costruito. Sassiavista. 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 Grazie a tutti. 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 Bellissimo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.